Allora, divertimento, intelligenza, tranquillità Mi raccomando, fammi guidare bene e tienimi sereno Un bel giro a patato Poverino, lascia l'andare lei Bel giro a patato, zia, dai eh 15 Vecchio, mi raccomando 10 Cosa abbiamo qua? Semitornante destro giro tanto 5, 4, 3, 2, 1, 4 Semitornante destro giro tanto Semitornante sinistro Impiega destra, giù tutto in 200 200 falli a vista, in fondo alla figa, stacca bene Tornante destro veloce Figa, hai messo stage? Sì In semitornantone sinistro velocissimo Fallo da fa schifo 120 In fondo lieve sinistra per destra E dopo la destra vai, piega sinistra velocissima a 100 In fondo ai 100 stacca, tornante destro svelto La rail, eh Semitornante sinistro, giro un po' Impiega destra E 40 lieve sinistra con 50 E dopo i 50 al cartello, lieve destra, giù tutto Credici che continua lunga E poi diventa piega 80 Hai legnetti, attenzione Destra media veloce Dosa la Credici non mollare Destra media veloce, Dosa, Credici non mollare Con dietro 100 a vista In fondo destra media più E svelti in fila bene 70 Dopo i 70 stacca un po', tornante sinistro Vai però Vieni 50 Dopo i 50 dentro lieve sinistra Per dietro lieve destra Non stringe la Credici 50 In fondo stacca, tornante destro Stai largo Con 50 Al palo sinistra media più E veloce corda, Credici E attenzione al palone diventa Tornante sinistro Diventa tornante sinistro qua Vai per destra media più stretto nelle case Via che continua in piega 100 Alla chiesa salta addosso 100 Lieve sinistra Con 30 attenzioni in versione sinistra Ohi Per versione destra Per lieve sinistra Vai 100 In fondo lieve sinistra a fondi La con 80 Alla muraglia ancora Lieve sinistra 50 E hai box sinistra media più E svelta Fai attenzione Per destra media più In corda Due terpi Vai che svelta In sinistra media più Dopo il secondo tempo veloce Vai Apre 50 Al cancello verde Piega destra meno meno corta E allo specchio Destra media più Corre E vai in sinistra media più Che si allarga E vai In 40 Via In fondo la piega destra Con dietro piega sinistra E dopo la piega sinistra Subito in fila Destra media più In corda Apre vai Forte Via 70 In fondo è 70 Attenzione in sinistra Media più in corda Gira Media più in corda Gira Con dietro destra Media più Attenzione che gira tanto Vai che gira tanto La media più qua Via in cori Sinistra media più in corda Falli in due tempi Poi si stringe un po' E vai 80 vista In fondo Lieve sinistra Credici con attenzione Dietro piega destra Meno meno E corta E dopo la piega destra Meno meno corta Quasi subito Semi tornante Destro svelto Qua via Per lieve sinistra In 40 In fondo questi 40 Piega sinistra Giù tutto Con 70 In fondo ancora Piega destra Meno meno Là Per piega sinistra Meno meno Con attenzione Però E 40 Via in piega destra Meno meno Credici Vai e fondila Per 50 Lieve sinistra Questa In 2.50 Vista Giù tutto In fondo I contrari Stacco un po' Per destra Attenzione Diventa media più Dosala E brutta La metà rail Diventa media più Brutta Dosala Vai Tieni giù Per piega sinistra Falla vista E 50 Sinistra media più E veloce Ancora 50 Alla casa Sinistra media più E svelta In destra media Velocissima Taglia E più Vai 70 Fallina S In fondo Lieve destra Attenzione Diventa piega Meno Subito Sinistra media più Veloce secca 80 Via piega destra Là in fondo Con dietro piega sinistra Con dietro ancora piega destra Meno meno Con subito dopo la piega destra Meno meno Piega sinistra in 80 Via dopo gli 80 Ancora lieve destra Ancora in piega sinistra Meno meno Credici Attenzione In 200 In fondo In fondo al cartello Frana Subito dopo Sinistra media più Velocissima Con dietro piega destra Meno meno Fai attenzione Che è brutta E dopo la piega destra Meno meno brutta Vai 60 Stacca un po' Sinistra media più in corda Svelta vai Gira un po' Qua ai birri Via 300 a vista In fondo ai 300 Entra Shikan Entrata a destra Che continua in piega Quella giusta la destra Giusta Shikan entrata a destra E vai poi Continua in piega E dopo la piega dentro Ancora piega destra Meno meno In fondo Sinistra ritarda E alla Zebra Infilo Una sinistra media più Ritarda qua un pelo Alla Zebra Sinistra media più Con 50 Via dentro lieve destra Ecco poi Continua in piega In fondo diventa Meno meno Per sinistra Diventa meno meno qua Per sinistra Con dietro 50 Ai pini Piega sinistra Meno meno qua 13 vai 70 Alla chiaia Piega destra Meno meno Non mollare 80 Ai cartelli Piega destra Attenzione Si stringe un po' E diventa media più veloce Gira un po' Si stringe qua E diventa media più qua Subito sinistra Media più e veloce Subito vai Che continui in corda Lunga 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 Tieni le dosa Le 40 Va più 40 Ancora piega destra Fai attenzione Che a rail diventa Meno meno Continua fino in fondo E poi stacca un po' Semi tornatore sinistro Velocissimo Vai Con dietro 40 E dopo i 40 Sinistra media e veloce Con attenzione Subito semitornante destro Poi vai Tieni 100 I 100 falli a vista In fondo In fondo vai In fondo vai Destra media più e veloce Con 40 Attenzione alla cappella Imposta sinistra media più Sveltissima E si apre Vai In piega sinistra ancora Lunga lunga Poi diventa meno meno Piega sinistra Lunga lunga Diventa meno meno E dosa Vai per piega destra E dopo la piega destra Attenzione che diventa media più veloce In corda qua Subito in fila Sinistra media più svelta Vai Poi si apre Non bella 180 in S In fondo lieve Sinistra là Per destra E per in fila Sinistra media più svelta In fila sinistra media più svelta Questa Tieni la corda a dosala In lieve destra In lieve destra con 50 In fondo alle zebri Stacca un po' Destra media più Di ancora 40 Ancora destra media più Lai in alto Vai per sinistra media più Dietro In 80 a vista Attenzione ai cartelli Giù pieno Dosso dritto Stai a destra E 80 Ai cartelli Piega a sinistra Che diventa meno meno dosa Chiudi un po' E attenzione Quasi subito Semitornante Destro Vai bravo 40 Piega destra Velocissima Credici via 70 Dopo i 70 In fondo Attenzione Stacca tornante Sinistro Velocissimo In 120 I 120 Fai attenzione Stai a sinistra In fondo Destra Che diventa media più Che gira Chiude tanto Attenzione che scivola Per 40 Vai dentro sinistra media Più in corde Due tempi Poi quasi subito Destra media più Che giro un po' E vai attenzione Che è svelta E in due tempi Chiude il secondo Vai 200 200 Fidati Tagliali in mezzo Sul dosso Alla cecca Poi in fondo Lieve destra In fondo Lieve destra Cancello verde Lieve sinistra Fidati Meno meno 100 Vai lieve sinistra In fondo Stai a sinistra Stacca un po' E in fila destra Media più E taglialo E vai in 80 Piega sinistra Con 50 Piega destra Meno Ma tieni giù Con 50 Attenzione Contrario Lieve sinistra Poi piega destra Fai attenzione Che è su dosso E dopo la piega destra Dentro lieve sinistra 50 E dopo i 50 Dentro ancora Lieve destra Piena Fidati Giù tutti in 100 In fondo Piega sinistra E 50 Piega sinistra Lai 50 Fai attenzione Che c'è la Ciccana Entra a destra In piega sinistra Stai largo Che diventa media più Chiude molto le tepre Gira Torna lunga Lunga Piega Qua chiude Gira Torna lunga Lunga 50 Vai se mi torna Antone Destro Velocissimo E dopo vai dentro Piega sinistra E dopo la piega sinistra Dentro ancora Piega destra Piega sinistra Con piega destra Dietro 200 Vai pieno 200 Attenzione su dosso Stai a sinistra Lieve destra 80 Attenzione Freno un po' Variante Entra a destra Per sinistra Esce a destra 50 Attenzione Tornante Destro Svelto Via in 120 In fondo Fai attenzione Infila destra Media più Falla bene Svelta Per piega sinistra Meno meno Credici Piega sinistra Meno meno Credici Dietro Vai 80 Stacca un po' Attenzione Che sinistra Media più E gira Con 40 Dopi 40 Ancora destra Fai attenzione Che diventa media più Veloce Corda lunga lunga E gira tanto E a cartello Frana ancora Sinistra media più Però tagliala in mezzo Vai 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 Sinistra media più Tagliala in mezzo 100 Via in fondo Destra media più Attenzione Che svelta e cieca Meno corre Poi continua In piega in 80 Meno corre qua 80 In fondo Piega destra qua Per sinistra Credici Per lieve destra Per lieve destra 200 a vista Giù in fondo Attenzione Dopo i cartelli Lieve sinistra Con 40 E al contrario Lieve sinistra 40 Al contrario Lieve destra Stacca Semitorna Antone Sinistro E vai 250 A vista 9 56 Bravo Abbiamo abbassato un pochino Però dai Sì Ma era il C2 Super Sì Minchia Devo buttar via Fatti dare il tempo dell'11 Mi daresti il tempo dell'11 10 16 E noi? 9 56 Qualcodio Che suonata Sei divertito? Tantissimo Guarda gli altri tempi un attimo Mi fai vedere un secondo Gli altri tempi? 9 20 10 03 10 24 9 36 Quindi? Vai Quindi dovrebbe essere il terzo quanto tempo Eh ma ci sono quei due cani bastardi Ah ma porco Dio c'hanno 300 cavalli Dove andiamo noi? Ma qui c'è ancora il riordino? No?